Si gioca col primo pallone per il Milan Grande parata, grande riflesso, super qui il portiere! Sì, guarda che parata, questo lo salvavo dentro al cloud, suo gol, mannaggia! Mamma! Non sa che mi ha segnato Palo Ho fatto gol Ma che era? Conclusione che non ha trovato lo specchio qui, ha aggolato troppo Nessun problema per il portiere, che si è limitato Il rigore Ma io pareggio con il rigore Mamma mia Non sbaglia dagli 11 metri E arriva il giallo, decisione giusta mi sembra, da parte dell'arbitro Brutta entrata, pieno Provano ad andare lungo sulla corsa dell'attaccante Ma ecco qua ma sa Portiere chiamato in causa qui Ci spara No, questa, vabbè, questa La pure con un pallone Ho provato a piazzare senza però inquadrare la porta Capita di sbagliare Bisogna riprovarci 45esimo Quello all'ultimo Eh Se ne stava quasi la di purga Eh ma pure io lo so BOOM Finisce qui il primo tempo, squadre che rientrano velocemente negli spagnoli Palo Guarda che palo all'ultimo Palo 57 Questa è fatto Ma non lo so Che gliene tocco corto Occhio da lì Pallone in rete E' proprio l'ultimo E' arrivato la prezza grazie a questo gol andate tutti su arbitro vai va a fare un cucolo